La Val Sconta In un bel day de sul, Bibi e Bobbi isogava Pouma in Tel Busco. Bobbi alviva gli ucci inserati, e poi Bibi inserava gli ucci e Bobbi si escondiva. 27, 28, 29, 30 scontano mei assicchi. Vula il po' d'arravo essi e lo cattare, lo cattare, lo cattare sempre. Eeeh Zasi, vula ti sono sei, ti cattare Bobbi, aspettare, aspettare. Eeeh viva, viva, eeeh, eeeh Bibi guarda, eeeh. Bobbi, che ti fai? Icattare un cavallo, ora sa. Ma, che vuol dire che cattare un cavallo? Al devo essere di qualche don? Non ti puoi saltare solo con sei sulla gruppa. Ven, subito già! Mei, io non so in di nissone, ah ah ah, sono solo me io. E mei, io non so in... ho un cavallo. Non ti so in. Allora, che ti so in? Ho un corno. Ah, ma non è il corno. E sono nato con sei, sinacorni. E da chi ti pensa? Che a me, io sono un cavallo normale. E io non so in più di mei. Oh, ho un unicorno sinacorno. Oh, mi dispiace massa. E come ti facciamo? Io facciamo il peo. Noi abbiamo mai sentito un favelato di unicorni fino a cori Ah, ah, lì sono io sentito E qui sei, al feo che io conto a Bibi e Bobi come che si vergognava di noi così preciso come gli altri unicorni, come che gli sei veniva da casa a circa la felicità Qui sei, io sono scampato da me mare e da me paro, fra dei sorri e i sorri e basta, io non potevo i siananti Per chi? Che gli è capitato? Qualcuno, solo la mia schiena ho cominciato a farmi male e a beccare la mia massa e vivi con pena la sala Valsconta Come sei, sento dei colpi un mal La Valsconta? Sei, casa mia, ho una val di maravella e di maiella che solo gli unicorni conosci Ma Romeo, che bello! La Valsconta! Bibi e Bobi bramavano pure a sé, di là, e vedi i unicorni Ma Bibi era anche una massa preoccupata per Alfeo La pensava che il Pudiva sentisse così per che il vivo la sala Valsconta E qui sei, l'alloi ovulista portaggile a casa con Bobi Alfeo, sei sicura che ti starei meglio che ti tornare a casa tua Ma... che ti dico se anche noi altri venirei mentre la Valsconta? Ma Romeo, che bello! La Valsconta! Grazie Da sicuro Da tutti sarò contenti, Davide Per da buono! Ben inteso Hai unicorni che massi appiace i fiori Cosa naso? Oh, quasi troppo fastidioso La schiena mi becca pure a sé Urca, dove eravamo dove fai svelti Forza Bobi, forza Alfeo Bobi e Bibi si sbagliavano pure a sé per Alfeo L'au non stava molto bene Ma, per fortuna, la Valsconta non era molto l'onzi E l'auve sta spuntata fra i monti Questa è la Valsconta La mia casa Oh, come bella! Non è mai visto un luogo che sei bello E varre gli unicorni che bevi Pensavi che che varrevo piacere solo le morede Ma devi dire che sei molto bello Solo mei che non sei bello No, non sei perfetto Noi è al corno Non sei buon di niente Alfeo! Si, beh, mei Ha una zilogo per me questo Con voi altri E noi è maiei e mei E non sei bello Andò ti pensa che mei sono solo un cavaleo Oh, Alfeo Titi sono bellissimo Mi sono pieno di maiei Sìi occhi furtà. Sommaro, soparo, fradai, surure. Ieracusei contenti da vidilo, ma Alfeo alstava sempre peso. Addì Alviro, accapitava qualcosa di strambo. Alfeo al saltava, al saltava, al sedemenava, al tremava. Alfeo, ti è le ale, ale bianche, meravigliose. Che bello, ti sono l'unicorno più bello dei dotti. Non esiste nessun altro come te in dotto al mondo. Alfeo, Alfeo, all'unicorno con le ale. Alfeo, Alfeo. E qui sei, al posto dei corni, Alfeo che si crissò belle ale bianche, che nessun altro in te la val sconta viva, dove ti era massa contenti. La metteina laiera visseina, Alfeo agli accompagnò Bibi e Bobbi fuori della val sconta sulla cal per tornare a casa. Bibi, Bobbi, sono un po' speciale. Sei, sei Alfeo. Non ti ho un corno con i pudiri di maia, ma ti è leale e ti puoi sgulare. Ti vuol dire che non gli hai difetti. ogni don ha qualche difetto. Manca i suoi punti di forza. I suoi nienti speciali in qualche. Eh, per esempio, Bibi si è brava in te le scienze e scrive storie. Ma io sono in più per la matematica e l'informatica. Come programmatore sono meglio. E come giocatore di ballone. Giocatore di ballone, lo vedremo. Sì, come se vieni fuori di là, a me è durmata la val sconta. E voi dovrai venire a trovare i capelli? Eh eh, ti venirei. Ti metterò a cavalcare e sgulare in sembro. Eh eh. Ssshh, Bobbi, che hai vendito? Ah, che non disturbarà Alfeo per cavalcarlo? Bobbi, io vorrei essere un serio sgulare con te in sembro. Ma a me, io ancora pago ora di sgulare a massa in alto. E vuole ancora portare qualche don con me. Alfeo, non vi pago ora. Dopo era il tuo pudire e sgulare la sua in alto. Adesso? Sì, adesso! Sgula! Sgula, Alfeo! Stasà, c'era la storia del Feo, che da quel dei alzi diventà al più svelto dei dotti unicorni e al pudiva portà a foga le notessie della val sconta a altri luoghi del busco incantà. E Bibi e Bobbi, io buo tanti altri incontri e avventure con l'ou. Ma de questo, io favelerei in un'altra storia. Adeio, Meghi! A presto! Grazie a tutti! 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 Grazie a tutti!